...Gamasco, Pastore della Bri, Schappendus, Birded Collie, Australian Cattle Dog, Border Collie, Pastore scozzese a Pelo Lungo, Pastore australiano, Schappendus, Welch Corgi Pembroke. ...Gasco, Pastore, Beardet Colli Pastore Bergamasco Pastore di Ballet Pastore scozzese a pelo lungo Pastore australiano Welch Corgi Pembroke Gruppo 3 nel pre-ring A seguire il 5 Terzo classificato Il Beardet Colli Riserva di gruppo Pastore scozzese a pelo lungo Vince il raggruppamento Il Pastore australiano Non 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 Grazie a tutti.